Non mi piace niente di questo mondo, eh? Se potessi togliermi lo zaino, mi divertirei. Oscar, sono Agatha. Che bello l'amore è con le tuoi lingue. Non l'hai detto niente, vero? No. Batman non rivela mai il suo segreto. Il mondo non è come pensi tu. Perché? È la mia vita questa, eh? È un miracolo! Si può fare tutto, Oscar. Tu sei l'uomo senza gravità. Lasciami libero. Non è così che funziona, Oscar. Tu hai bisogno di uno che si accopi di te. Vola, Angelo! Vola! Un'uomo senza gravità è volato via. Un'uomo senza gravità è volato via. do che sul. Ho! Ho! Fui! C'è? Grazie a tutti.